La più legnosa, un bocci di te, ma scherzi! Questa è la droga! Ecco! Paolo! Sono io? È Paolino, ecco io! Ma qui un bicchiere? Questa è la punta del cuore! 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 Il cuore è il cuore è il cuore! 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 È il cuore! Non si può! Grazie! Eh non riesco! Vi chiedo un cuore! Non riesco! Ah non riesco! Ha scoccato! Non riesco! Aspetta, per lo scari il test! Guarda! I raggi del sole che fanno sentire i miei amici Ti metti un po' qui, ragazzi, faccio la foto con il tramonto ... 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 Grazie a tutti.